Arriva un momento in cui ti accorgi di essere sempre scappato, scappato da tutto, dalla vita, dalla morte, dalla malattia, dalla gioia, dall'amore. E in quel momento realizzi che la ricerca continua e incessante di emozioni ti serviva a questo, alla fuga. Vivo di intensità, ti sei ripetuto un'infinità di volte. Vivo di intensità, ma non ti bastava mai, quell'intensità non ti bastava mai. E allora ricominciavi a fuggire, fuggire da quella che credevi essere una vita monotona, scarica, noiosa, per rifugiarti in quel mare in tempesta. Quel giorno, quel giorno arriva, prima o poi, e in quel giorno ti rendi conto che forse è necessario un po' di equilibrio. E' necessario che tu ti senti al centro, al centro di te, non più al centro delle tue instabili emozioni. In quel momento, di quel preciso giorno, tu ti fermi, ti ascolti e senti di poter vivere di intensità anche senza andare alla ricerca. Poter vivere di intensità anche senza fuggire. L'intensità è nel tuo centro, è nel tuo essere ciò che sei, senza vie di fuga, senza scappatoie. In quel momento, di quel preciso giorno, riconosci che la noia da cui eri tanto spaventato, era il vuoto, il vuoto che ti accoglieva, il vuoto da cui tutto sorge. Riconosci che quella paura da cui scappare, era lo stimolo per tornare a te. Riconosci che tu sei quel vuoto, che ti ha reso un fuggitivo. Un fuggitivo davanti all'amore. Un fuggitivo davanti ai veri sentimenti. Un fuggitivo davanti alla noia. Se come me sei scappato per anni da te stesso, se per anni sei scappato dal sentirti il centro, dall'essere indipendente, se per anni ti sei rifugiato in tutto ciò che manipolava le tue emozioni, per sentirti più vivo, più reale, più visto, sappi che non esiste nulla là fuori, a cui aggrapparti veramente. Non esiste nessuno e niente in grado di farti sentire ciò che solo nel tuo centro puoi sentire. L'indipendenza si raggiunge nella propria solitudine, nella propria gioia interiore, nel proprio sé. Per cui, guardale, guardale scorrere. Queste emozioni che galoppano fuori, dentro e tutto intorno, lasciare liberi ed impazzire. Guardale dissiparsi davanti al tuo solo sguardo. E rimani al centro. Se le insegui, torni nella fuga. E se le scacci, torni nella fuga. Se ti fai percorrere senza porre muri o freni, se ne andranno come sono arrivate. E tu potrai dire di essere stato invaso per un po' di tempo dalla dama della notte, dalla signora della trasgressione o dal principe della follia. In principio c'era amore. Onnipresente e infinito amore. Nient'altro tranne lui. Dall'amore siamo nati. Da un atto della sua sublime radianza. Amore mio, ci siamo scelti da principio. Due scintille dello stesso cuore. Tu portavi il nome mio e io il tuo. Sento ancora le carezze che mi sfiorano le mani. La tua voce inconfondibile. E un buon odore di te. E il più dolce e diffuso che io abbia mai sentito. La nostra voce unica ha dato il via all'universo. È abbassato un minimo movimento di coscienza per creare tutto questo. Lo guardavamo da qui, soddisfatti, colmi di gioia e della nostra potente maestria. Poi hai scelto di saltare. Mi hai detto seguimi. La creazione ci aspetta. Titubante, ho fatto un passo in avanti. Quel passo che ancora adesso ho vivo nel ricordo. Non avevo piedi per esprimerlo. Nessuna forma per pensarlo. Ma lo feci. Ti ho seguito, amore mio. Ho seguito il tuo entusiasmo e la tua volontà. In un batter d'ali eravamo giù. Non ricordo altro prima di quel momento. Siamo rinati nella forma. Abbiamo deciso di sperimentare la nostra stessa creazione. Abbiamo scelto di dimenticarci di noi. Ho scelto, non so ancora perché, di dimenticarmi del tuo tocco perfetto sulla mia guancia. Della tua fragrante energia nel mio ventre. Della tua immensa saggezza nella mia mente. Perché? Come ho potuto? Tu eri me e io ero te. Ora siamo noi. Noi divisi nella forma, ma mai nella sostanza. Hai vissuto la tua vita senza incontrare la mia per lungo tempo. Ma ti ho atteso. Nel frattempo, ti ho atteso. Hai fatto opere di un valore unico, mentre io svolgevo con dedizione le mie. A volte ho toccato un oggetto e ho sentito un calore sconosciuto e ho percepito una malinconica voragine in tutto il corpo. Ma ti ho atteso. Nel frattempo, ti ho atteso. Altre volte hai inusato nell'aria un profumo intenso che ha permesso alla tua mente di ricordare il mio corpo e i miei lunghi capelli. Ti ho atteso. Tanto ti ho atteso. Nel frattempo, ti attendevo come una regina attende lo sposo, il re, il maestro. Sentivamo entrambi quel richiamo che nasceva da un cuore prezioso, il nostro. Sempre più vicini, i nostri sguardi si sono riconosciuti istantaneamente. Non portavi lo stesso nome mio, né io il tuo. Era molto diversa la tua forma, ma la tua essenza era chiara ed avvolgente. Indistinguibile. Ti ho atteso, ma ti ho ritrovato, amore mio. Lacrime di commozione ci hanno avvolto mentre mi stringevi a te, come se non fosse passato un istante dall'ultima volta. Qui sulla Terra, la vita divide la forma, l'energia in perenne movimento e ciò che nasce, prima o poi muore. Quanto sofferto della tua sofferenza, amore mio. Vederti lì e non poter far nulla. La mia scelta era di non interferire con la tua. Ho goduto di ogni momento e ho lasciato andare anche l'idea di un noi eterno. Ed è stato proprio lì che ho appreso. Ho appreso la più temibile delle lezioni, la morte. È stato lì che questa consapevolezza mi ha fatto ricordare finalmente da chi siamo stati originati. Ho ricordato che amore è il mago, l'artefice, il vero creatore che ci ha sempre abitato. Amore è quello che eravamo e a cui ritorneremo, senza più forme, senza più quella struggente nostalgia. E allora sarà solo unione, sarà solo gioia, sarà solo inesprimibile e impercettibile gioia. Mi sono fidata, amore mio. Amore è quello che eravamo. Amore è quello che è stato